Euroregione.news. Sapori Friuli Venezia Giulia on tour. Partita nel 2021, si consolida ulteriormente la partnership tra Despar Nord, Aspiag Service, concessionarie dei marchi Despar, Eurospar ed Interspar per il Triveneto, Emilia Romagna e Lombardia, e Io sono Friuli Venezia Giulia, progetto promosso dalla regione Friuli Venezia Giulia e gestito da Fondazione AgriFood e Bioeconomy, nato con l'obiettivo di valorizzare le filiere agroalimentari regionali. L'iniziativa Sapori Friuli Venezia Giulia on tour, promossa da Fondazione AgriFood Bioeconomy FVG in collaborazione con Promoturismo FVG e di Despar Nord, è stata presentata in Sala Predonzani a Trieste alla presenza del governatore Massimiliano Fedriga, dell'assessore regionale alle attività produttive e turismo Sergio Emidio Bini, del presidente della Fondazione AgriFood e Bioeconomy Friuli Venezia Giulia Pier Giorgio Sturlese, del direttore regionale Despar Nord Aspiag Service per il Friuli Venezia Giulia Fabrizio Cicero e Tiziana Pituelli, responsabile della comunicazione di Despar Nord Aspiag Service per il Friuli Venezia Giulia. Il marchio Io sono Friuli Venezia Giulia è un'iniziativa di sistema di successo che racchiude in sé i valori del territorio, delle sue eccellenze declinate nella sostenibilità e tracciabilità dei prodotti, ha detto il governatore Massimiliano Fedriga, e questo tour è un esempio di sinergia in questa direzione. Sì, devo dire che Despar fa un'iniziativa importante per far conoscere le nostre piazze durante i nostri eventi l'eccellenza del Friuli Venezia Giulia, e quindi un'opera di promozione importante che si integra con anche la stessa vendita di prodotti a marchio Io sono Friuli Venezia Giulia attraverso la loro catena e quindi attraverso la grande distribuzione. Penso che l'attenzione dei cittadini alla qualità del prodotto, ma anche alla stabilità del prodotto, che è un prodotto a chilometro zero, che quindi non soltanto buono ma anche sano, acquisisce sempre più importanza, perché l'attenzione dei cittadini per queste due caratteristiche è sempre più importante, quindi possiamo veramente far percepire il valore aggiunto di comprare un prodotto fatto in Friuli Venezia Giulia. Anche la possibilità con degli chef che ci saranno durante questi eventi di poter degustare un prodotto Friuli Venezia Giulia. Dal 23 giugno a dicembre di quest'anno un truck appositamente allestito percorrerà molti chilometri di strade regionali, toccando diverse località grandi e piccole sotto l'insegna Sapori del Friuli Venezia Giulia on tour. A bordo del truck degustazioni e show cooking con gli chef che trasformeranno i prodotti forniti dalle aziende coinvolte in piatti gastronomici, raccontati dal giornalista e critico enogastronomico Giuseppe Cordioli, che guiderà i partecipanti negli assaggi. Il titolo dell'iniziativa Sapori del Friuli Venezia Giulia on tour sintetizza il brand regionale insieme a quello di Despar, Sapori del territorio, creato oltre 10 anni fa, che oggi raccoglie a scaffale oltre 700 referenze locali e regionali provenienti da circa 85 produttori della regione. L'adesione a Sapori del Friuli Venezia Giulia on tour conferma una volta di più il radicamento del gruppo dell'Abete sui territori dove è presente, in Friuli Venezia Giulia da oltre 60 anni. Un gruppo, ha detto il direttore regionale di Despar Nord Aspiag Service Fabrizio Cicero, che contribuisce a promuovere prodotti e filiere locali anche al di fuori dei confini italiani, essendo parte del gruppo Spar Austria, che comprende anche le organizzazioni Spar di Slovenia, Croazia, Ungheria, verso le quali vengono esportate molte specialità regionali. Progetto molto importante, noi abbiamo iniziato oltre 10 anni fa con questi tour del gusto, adesso andiamo a rafforzarlo ulteriormente, perché la partnership tra la regione e Despar vede questo tour in 10 località. Durante questi tour andremo a raccogliere le migliori eccellenze di questo territorio e assieme ai migliori cuochi del territorio andremo a raccontare proprio l'evoluzione del prodotto sui piatti. Sarà un tour enogastronomico di eccellenza e delle eccellenze, e la partnership con la regione ci permette di essere ancora più forti e ancora più visibili. Siamo certi che se la partnership funziona, siamo certi che si potrà ulteriormente ampliare dopo questo primo percorso, che partirà la settimana prossima a Lignano e concluderà a dicembre.
Bello lungo, interessante, pieno di emozioni. Andremo a toccare veramente il micro territorio, quindi avremo il produttore che verrà sul track e racconterà il suo prodotto, e darà i consigli, gli abbinamenti, e i cuochi cucineranno il loro prodotto. Di marchio integrato, capace di valorizzare non solo il comparto enogastronomico ma il turismo e la cultura in generale, ha parlato l'assessore regionale Sergio Emidio Bini, mentre è stato il presidente della Fondazione Agrifood e Bioeconomy Sturlese a ricordare che il valore aggiunto del progetto Io sono Friuli Venezia Giulia è quello di coinvolgere, oltre agli ormai 369 produttori, anche distributori e utilizzatori professionali, come per esempio i ristoratori, che aggiungono così altre 383 aziende aderenti, alle quali vanno sommate 1232 iniziative di co-branding. Anche il presidente del comitato di gestione di Despar Nord, Aspiac Service, Christoph Riesbacher, ha sottolineato in un suo messaggio che dare spazio ai prodotti locali di qualità contribuisce allo sviluppo economico del territorio, promuovendo l'economia locale e la crescita dell'intera catena agroalimentare in un'ottica di fiducia e trasparenza.